un bel bellissimo super mario ma io lo chiamerei mario fighters è pazzesco non è un casino un po' da stare un po' da stare in alle volte non è un po' ah piovono le mici da tutte le parti mamma mia da dormire allora prendiamo la chiave un super mario combattente la monetina la monetozza ecco iscrivete al mio canale mettete un bel like su scambio mi piace thank you very very much mamma mia prendere ahhh